Grazie, grazie, lo fare Così Io devo farlo È che non ti posso credere che qualcuno possa rompere l'animaletto di tre bambini piccoli La verità è che Come dire, la verità è che Non so come sia apparsa Dai, grazie, per favore, vuoi dirmi la verità? Daniel, questa è la verità Non so da dove sia venuta fuori Io mi sono voltata e era lì Grazie Io pensavo che tu fossi la mia migliore amica E lo sono, lo sono E che c'è ma mi aveva promesso che te l'avrebbe detto E invece... Ma così hai lasciato Che tutti credessero che ero stata io a rubare quel denaro No, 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 no E che io volevo lasciargli l'opportunità di... Sì, l'opportunità di lasciare che la gente pensasse che sono una ladra Grazie, tu... tu sei la mia migliore amica e... Ascolta, Mecha Se fai così con le tue amiche È meglio non essere amica tua Grazie, guarda, la verità è che io non posso finire... No, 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 no Sì, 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 hai pienamente ragione Perché stare insieme se tu non ti fidi di me? Ti ho detto 3500 volte che non sono stata io a rubare l'iguana Però se tu non mi vuoi credere e continui a pensare che l'abbia rubata io... Bene, perfetto Finiamola una volta per tutte Perché io non posso stare con una persona che passa la vita a lanciarmi accusi Grazie, ma io... Sì, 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 chiudiamola qui Però stavolta chi vuole chiudere? Sono io Io voglio tornare indietro nel tempo Ed annullare quello che è successo Grazie, no! 20 minuti d'eternità Che passino senza nessun contrattempo Per aggiustare quanto accaduto Tornare indietro nel tempo Che passino senza nessun contrattempo Ah, ah, ah!